Non è Francesca. Sempre, poi sempre dormi o peritur me, non è Francesca. Poi, quando visto Flava fuisset, tamen non è Francesca. Vestem purpuriam abuisset, tamen non è Francesca. Si vero vir come è, nequed essa è. Francesca, nonquam mi se negavit, quando è vivit me, coro, è vivit me. Quindi, vediamo appunto, sarebbe carina, perché tra l'altro, volendo la canticchiare, effettivamente vi propone le stesse termini di, appunto, le stesse note, anzi, le stesse accenti di non è Francesca. Tu mi hai chiesto di canticchiare. Io sono stomato come una campana. Quando cantavo, ed ero bambino, mio padre usciva fuori e mi diceva, Ludovico, stai zitto. Quindi, però, mi sono voluto comunque cimentare in una traduzione che tenesse anche conto delle esigenze del verso. Che pagina è? Dunque, io ci provo a canticchiare. Quando vi inordidite, mi dite basta. Valle rispia, quando vi disti non è, non è Francesca. Questo è un perdono mio peritur me, non è Francesca. Quando vi sflava fu i settamen, non è Francesca. Questo è un porpura, fu i settamen, non è Francesca. Si vero, vircumea, neque pesea. Io non lo so fare. Francesca, non mi sei senegale. E' un gioco che ho appreso quando ero studente liceale. E c'erano alcuni che avevano, alcuni compagni miei più grandi, che avevano tradotto in latino le canzoni che allora andavano di moda. Sicutante, amagisante, amabote. Me la ricordate? Io l'ho detto in latino, ma era come prima, più di prima, tamerò. Sicutante, amagisante, amabote. Che era una canzone... Vabbè, mi fermo qui.